Nel video di oggi andremo a vedere quelle che sono le mie 5 peggiori rivalità e le 5 migliori rivalità del 2024 in WWE. E vi dico subito che non ci andrò tanto leggero con le peggiori rivalità. Vi ricordo che queste sono mie opinioni personali, quindi non per forza sono giuste e non per forza sono sbagliate. In questo caso giusto o sbagliato non esiste, perché alla fine si gioca appunto sulle opinioni personali e sulle emozioni personali, quindi ripeto non c'è un giusto e non c'è uno sbagliato. Ma prima di cominciare non dimenticate di lasciare un bel follow, un bel pollicione in su, ma soprattutto di attivare la campanella delle notifiche. E al termine di questo video fatemi sapere con un bel commentino qua sotto se amate le mie idee, se odiate le mie idee e soprattutto se avete altri spunti che magari non ho preso in considerazione per questo video. So che merite questo canale a tema WWE. Ovviamente inizieremo la classifica partendo dalle peggiori rivalità e partiremo dalla quinta posizione che ho assegnato a Bayley contro Io Sky di WrestleMania 40. Probabilmente vi stupirà vedere questa rivalità tra le peggiori rivalità, però devo ammettere che è più forte di me. Per quanto ho amato la lunga costruzione da WrestleMania 39 fino alla Royal Rumble del 2024, non riesco a non inserirla tra le peggiori. Il turn face di Bayley è stato incredibile. Il momento in cui parla giapponese mi ha fatto letteralmente saltare dalla sedia. E lo dico con grande sincerità che è stato uno dei momenti migliori dell'intero WrestleMania. Però una volta che hanno fatto questo segmento, il niente più totale. Non abbiamo avuto più niente. Niente. Avevano un mondo di cose da fare, avevano un mondo di cose da raccontare. Però, alla fine della fiera, questa rivalità è solamente stata un mezzo per creare il 3 contro 3 di WrestleMania 40 fra il Damage Control e il team composto da Bianca Belair, Jade Cargill e Naomi. Per carità, il match WrestleMania 40 è stato un banger. Dal punto di vista del puro wrestling è stato anche forse il miglior match dell'intera edizione dello Showcase of the Immortals. Però il come siamo arrivati a questo match, come siamo arrivati a WrestleMania 40 dopo il momento in cui Bayley torna face, è qualcosa che ancora mi brucia. Ed il fatto che non abbiano continuato questa rivalità anche dopo WrestleMania 40 è qualcosa che mi fa incavolare ancora di più. Ed aumenta ancora di più quel senso di frustrazione che ho dentro di me. Quindi ripeto, è più forte di me, ma non riesco a non metterla tra le peggiori rivalità. Al quarto posto delle peggiori rivalità ho inserito la rivalità fra Cody Rhodes e Solo Sikoa di SummerSlam 2024. Il problema di questa rivalità è che sin dal principio, sin dal 3 contro 3 di Money in the Bank, questo match era solo il presupposto per il ritorno di Roman Reigns. E di per sé non è neanche troppo grave come cosa, però diventa grave nel momento in cui tu costruisci questa storia per il main event di un evento come SummerSlam. L'avessero fatto in qualsiasi altro evento non ci sarebbe stato niente da dire, sarebbe stato giusto. Però quando vai a creare questo tipo di storia per un evento importante come SummerSlam, senza per lo più neanche preoccuparti quantomeno di nascondere un minimo la cosa, di renderla un pochino più imprevedibile, allora sei tu WWE che ti dai la zappa sui piedi e trasformi un momento fenomenale come il ritorno di Roman Reigns in un momento come tanti altri. La storia era inutile perché sapevamo dove eravamo diretti. Il match era inutile perché sapevamo quello che sarebbe successo. Ed anche il ritorno, per quanto mi riguarda, è stato cannato. E c'è poco altro da dire. Non è il male più assoluto, non è la fine del mondo, però male male. All'ultimo posto del podio ho voluto inserire la rivalità fra la Wyatt Six e gli American Made capitanati da Chad Gable. Forse più di tutte questa è la rivalità più mal gestita dell'intero 2024 in WWE. Il primo mese e mezzo è stato fenomenale. Il debutto della Wyatt Six è uno dei migliori debutti di sempre. La presentazione di tutti i personaggi è stata eccezionale. Però nel momento in cui dovevano spingere hanno rallentato. Il ring, tolto il fattore emozionale, non hanno mai convinto nessuno, non hanno mai avuto un impatto importante con il pubblico, non c'è mai stato quel senso di dominio assoluto sull'avversario neanche dal punto di vista psicologico e soprattutto non hanno mai catturato dal punto di vista estetico, al punto che sono sembrati quasi troppo normali. Ripeto, tolto il fattore emozionale non c'è stato niente. La storia, nonostante sia stata allungata tantissimo, di base è stata anche buona. I segmenti sono tutti ben fatti e ben studiati. Però una volta che questa faida è terminata è come se non fosse mai esistita. Gable è lo stesso di prima, i Creed sono gli stessi di prima e la Wyatt Six è addirittura calata. Da questa rivalità non ci ha guadagnato nessuno, anzi forse ci hanno tutti perso. Ed è un peccato perché comunque la Wyatt Six sono sicuro che abbia tanto da offrire. Chad Gable era in un momento molto interessante della sua carriera e questa rivalità onestamente va a sprecare tutto il bel lavoro che avevano fatto. Al secondo posto ho inserito la rivalità fra Jey Uso e Jimmy Uso di WrestleMania 40, Yeet contro No Yeet.
Non so voi cosa ne pensate, visto che in quel momento mi stavo affacciando ai social e per ovvi motivi non avevo ancora YouTube. Quindi, ripeto, non so voi cosa ne pensate, ma per quanto mi riguarda, questa rivalità è stata letteralmente una presa per il culo. Però mai quanto la rivalità che ho messo al primo posto. Madonna, se nella prossima prenderò tanta di quella merda. Il tradimento di SummerSlam, per quanto scontato, è stato anche uno dei momenti più senza senso del 2023 della Bloodline. Visto la rapidità con il quale arriva il turn di Jimmy, e soprattutto se consideriamo che è stato proprio Jimmy quello che ha tornato su Roman per primo. Gli attacchi di Jimmy verso Jay quando aveva una show titolato sono stati ripetuti all'infinito. E Jay, che tranne per una volta non ha mai fatto niente a riguardo, non ha mai neanche quasi provato odio verso il fratello, non ha mai neanche fatto finta di avere un po' di odio per il fratello, cioè sembrava quasi che a lui andasse bene così. Non c'è stato veramente niente di niente. La Royal Rumble poteva essere un bel turning point per Jay e Jimmy, visto che ne sono entrati rispettivamente con il numero 1 e con il numero 2 della Royal Rumble. Però dopo i primi sguardi iniziali, e lì sì che hanno effettivamente mostrato odio, successivamente non c'è stato niente. Non sono neanche eliminati a vicenda, cioè si sono dimenticati per tutta la Royal Rumble, cioè non so chi ha scritto la Royal Rumble del 2024, onestamente, ma è stato un disastro. Ed anche il match WrestleMania 40, nonostante all'inizio pensavo fosse un bel match, più incentrato sulla storia che altro, l'ho riguardato qualche giorno fa e... vabbè. Penso che questa rivalità si possa definire con una parola, ovvero spreco. E dal primo posto delle peggiori rivalità del 2024 abbiamo... Bloodline OG contro Nuova Bloodline. Sì, non sto scherzando. Per quanto mi riguarda, per quello che poteva essere, la rivalità fra la Bloodline OG e la Nuova Bloodline è la peggior rivalità del 2024 in WWE. Non c'è neanche una storia che possa minimamente avvicinarsi a questa. In tutta questa storia ci sono solamente due cose che hanno senso. Una è il ritorno di Jimmy Uso e Bad Blood, e dell'altra ne parlerò più avanti. Per il resto è un disastro totale. Jay che perdona Jimmy in 10 giorni perché sì, dimenticandosi di tutto quello che è successo prima. E prima che arrivino quelli che dicono ma sono gemelli, è normale che abbiano fatto pace così presto. Dopo il video della Bloodline e dopo il video dei pronostici di Survivor Series, lo ripeto. Anche fra fratelli, per che ci sia una pace o un perdono, ci deve sempre essere una motivazione, anche se la motivazione è una cagata. Ed in questa storia, ancora oggi, una motivazione non c'è. Anche perché ricordatevi che 10 giorni prima dell'abbraccio, Jey Uso a Jimmy Uso le avrebbe sparato 10 super kick sulle gengive. Sami Zayn che torna con la Bloodline OG con la giustificazione del mi mancano i miei vecchi tempi. Ma scusa Sami, i miei vecchi tempi sarebbero i tempi pieni di danni fisici, danni mentali, danni emotivi, la corte tribale dove ti ha salvato solamente Jey Uso perché altrimenti ti avrebbero giustiziato. Cioè tutte queste cose non contano niente? I bei vecchi tempi sono solamente i due handshake con Jimmy e qualche Uso sparato qua e là. Ed in tutto questo non dimentichiamoci che Roman Reigns non si è ancora scusato con nessuno. Non ha chiesto scusa a Sami, non ha chiesto scusa a Jay, non ha chiesto scusa a Jimmy, non ha chiesto scusa a nessuno. Quando in questa storia doveva essere Roman Reigns quello che pregava qualsiasi persona purché lo aiutassero. Quella di Jay non è un voler bene alla famiglia. Quella di Sami non è un ricordare i bei vecchi tempi. Quella di Jay e Sami si chiama Sindrome di Stoccolma. L'inserimento di Bronson Reed non aveva senso e dalla fine della fiera questa storia è stata solamente puro fanservice. Però comunque, anche nel puro fanservice ci sono delle cose positive ed oltre al ritorno di Jimmy di Bad Blood che vi ho menzionato precedentemente, c'è un'altra cosa positiva e questa cosa positiva è il ritorno di CM Punk insieme a quello di Paul Heyman. Il ritorno di CM Punk insieme a quello di Paul Heyman è stata l'unica cosa che ha avuto senso nel mese di costruzione ai War Games, essendo il Best in the World uno dei migliori amici ed ex cliente di Paul Heyman. Però, tolto questo, il disastro più totale. Anziché seguire il filo della Bloodline, ovvero creare una bella storia per arrivare al momento, nella seconda metà del 2024 hanno solo creato dei momenti. Momenti che sì, esaltano i fan, soprattutto quelli nell'arena, però di per sé sono momenti che in storia non hanno avuto senso, o quantomeno sono stati fatti troppo rapidamente. Però accetto se non la penserete come me, ma sappiate che neanche in 100 vite riuscirete a farmi cambiare idea. Quindi, queste erano le mie peggiori 5 rivalità del 2024 in WWE e adesso è il momento di passare alle migliori rivalità. Al quinto posto delle migliori rivalità della WWE nel 2024 ho inserito la rivalità fra Cody Rhodes e Kevin Owens. Questa rivalità per quanto mi riguarda è veramente troppo sottovalutata. È la rivalità che sta iniziando a mettere i primi semi del futuro, anzi del tanto futuro turnil di Cody Rhodes.
È la rivalità che sta mostrando al mondo un nuovo Cody Rhodes. È la rivalità che sta iniziando a cambiare, seppur minimamente, il pensiero che i fan hanno su Cody Rhodes. E no, non perché sia scarso, perché non merita di stare lì o perché non merita di avere quello che ha. È la rivalità che sta dando la miglior versione di Kevin Owens nel main roster, perché personalmente non ho mai visto questo Kevin Owens nel main roster in WWE. È stato fighissimo nella rivalità di debutto contro John Cena, altrettanto in quella contro Chris Jericho di WrestleMania 33, ma tolto queste due storie, secondo me non abbiamo mai veramente avuto questo Kevin Owens nel main roster. Non so se è il miglior Kevin Owens che abbiamo mai visto in WWE, però nel main roster dal mio punto di vista sì. Il segmento off camera di Bad Blood, il reinserimento di una mossa proibita come la pile driver, il Kevin Owens is right tour, come piace chiamarlo a me, il coinvolgimento diretto della dirigenza, il reinserimento della Winged Eagle Belt, raga, io posso morire felice. Questa storia è veramente straordinaria, soprattutto se pensiamo che questa storia non è ancora finita e che avrà un ruolo fondamentale nel 2025, indipendentemente che venga chiusa alla prima di Raw su Netflix o più avanti. È una storia che è e sarà fondamentale nel percorso di Cody Rhodes e spero che sia una storia fondamentale anche per il futuro di Kevin Owens. Al quarto posto ho inserito la rivalità fra Trick Williams e Carmelo Hayes. Trick Williams contro Carmelo Hayes, dal mio punto di vista, è la miglior rivalità di NXT nel 2024. Ci sono stati tanti bei match, tante storie carine, ma secondo me niente batte Trick Williams contro Carmelo Hayes in quel di NXT. È stata una storia lavorata e studiata per mesi, senza fretta, con calma e con i momenti più importanti che sono arrivati tutti al momento giusto e con i tempi giusti. L'unica pecca che personalmente trovo a questa storia è il match di Stand and Deliver, perché sono onesto, quel match non mi ha fatto impazzire più di tanto. L'ho sentito tanto rushato, permettetemi il termine, ed onestamente ci sono rimasto male. Però in questo caso non è il risultato di un match che cambia la posizione di questa stupenda rivalità. All'ultimo gradino del podio ho inserito la rivalità fra Rhea Ripley e Liv Morgan. Ok, ne abbiamo parlato settimana scorsa. Tutti noi sappiamo i problemi che ci sono dal post Bad Blood ad oggi. Tutti noi sappiamo che potevano gestire meglio Liv Morgan, sappiamo che potevano gestire meglio Rhea Ripley, sappiamo che potevano gestire meglio Raquel Rodriguez, sappiamo che potevano gestire meglio Dominic Mysterio, però ripeto, non ho nessun dubbio che sia una delle migliori rivalità del 2024 in WWE. È una storia che è iniziata addirittura nel 2022, una storia che ha avuto un long time storytelling scritto veramente molto bene, e vi ripeto ancora una volta che è una delle storie migliori del 2024 in WWE, nonostante tutti i problemi che ci sono dal post Bad Blood ad oggi. Però se volete un'analisi completa sulla rivalità fra Rhea Ripley e Liv Morgan, vi consiglio di andarvi a vedere il video di settimana scorsa, che quello è veramente super completo. Al secondo posto, e qui sono molto curioso di sapere voi cosa ne pensate, ho inserito la rivalità fra Cody Rhodes e la Bloodline di WrestleMania 40. Se ripenso al discorso che facevo prima delle cose insensate nella storia del Bloodline nel 2024, ad essere onesti, anche qua stavano per fare un disastro colossale. Anche qua stavano per fare una frittata quando dopo la seconda Royal Rumble vinta da Cody Rhodes, lo stesso Cody Rhodes avrebbe dovuto lasciare il posto a The Rock. Ma fortunatamente, grazie alla voce di noi fan, The Rock ha fatto un passo indietro ed ha permesso che tutte le storie facessero il loro corso. Ed è proprio da questo che nasce la seconda posizione. Dopo il cambio di rotta, la WWE è riuscita in pochissimo tempo a creare una road to WrestleMania incredibile, con The Rock che è tornato heel, forse una delle migliori versioni da heel di The Rock di sempre, diventando il final boss, con Cody Rhodes che ha avuto la storia perfetta per vincere il titolo WWE, l'inserimento di Seth Rollins che ha avuto un ruolo decisivo nella notte decisiva di WrestleMania 40, e Roman Reigns che, nonostante sia quello che più di tutti ha subito questa rivalità, colui che ha realmente sofferto questa storia, è riuscito comunque a prendersi il suo spazio nel promo contro Cody Rhodes di SmackDown, dove è tornato a mostrare i muscoli come il tiranno della WWE. I due main event sono stati incredibili e nonostante quello dei WrestleMania 39 dal punto di vista lottato secondo me sia superiore, il main event di WrestleMania 40, oltre al lottato che comunque è un match molto ben lottato, ha quell'overbooking perfetto per porre fine ad uno dei regni più grandi di sempre come quello di Roman Reigns. Un regno che non si è mai basato solo ed esclusivamente sul potere di Roman Reigns, ma che si è basato sul potere dell'intera famiglia samoana. Con un Cody Rhodes che ha resistito letteralmente a tutto, con tutte le figure che hanno avuto problemi con Roman Reigns e company, che sono fatti forza e che tutti insieme hanno eliminato tutti coloro che si sono nuovamente messi in mezzo nella strada dell'American Nightmare.
il quale, una volta che si è ritrovato da solo contro Roman Reigns, ha chiuso la battaglia, ha finito la storia ed è diventato per la prima volta nella sua carriera e per la prima volta nella storia della famiglia Rhodes campione WWE. E da raccontarlo, vi giuro, cioè questa storia meriterebbe la prima posizione. Però quando siamo a questi livelli i dettagli contano e quel non minuscolo dettaglio fa tanto la differenza. E quindi al primo posto non potevo non inserire la rivalità fra Drew McIntyre e CM Punk. Per quanto mi riguarda non ci sono paragoni, questa è la rivalità del 2024. Una rivalità iniziata a gennaio per puro caso e che nei 10 mesi successivi ci ha regalato dei segmenti clamorosi, dei segmenti che sono stati puro cinema, perché questo sì che è cinema. Drew McIntyre, che a seguito dell'infortunio di CM Punk si dichiara come il salvatore di WrestleMania, e chissà che non avesse ragione visto che The Rock avrebbe scansato Cody Rhodes dalla sua vera storia. Vince il titolo a WrestleMania e non riuscendo a non considerare CM Punk, il Best in the World gli rovina la festa e da questo momento sappiamo tutti quello che è successo in seguito. Una storia bellissima che ha avuto anche una trilogia bellissima. Il match di SummerSlam, nonostante dal punto di vista del puro wrestling forse è il più debole dei tre, al suo interno ha una storia che è straordinaria e la presenza di Seth Rollins non fa altro che elevare ancora di più il tutto. Il rematch di Bash in Berlin è fantastico e ve lo dice uno che odia a morte gli strap match. Ed il capitolo finale, l'Hell in a Cell di Bad Blood, è una gemma rara. Duro, sanguinoso, c'è letteralmente di tutto in quel match. È stato il modo perfetto per chiudere una rivalità che al suo interno ha un quantitativo di odio, ossessione fra i due protagonisti che è incalcolabile. Drew McIntyre e CM Punk sono stati semplicemente meravigliosi. Per quanto mi riguarda sono e meritano di essere la miglior rivalità del 2024 e sicuramente è una rivalità che ci ricorderemo per tanto tempo. L'unica nota negativa di questa storia è solamente l'utilizzo del Money in the Bank, ma non è mai nella vita negativa come il post Royal Rumble con protagonisti The Rock e Cody Rhodes. Bene, queste erano le mie 5 migliori e peggiori rivalità del 2024. Fatemi sapere quali sono le vostre peggiori e migliori rivalità del 2024 in casa WWE. Grazie per aver guardato il video fino a qui, vi auguro un buon Natale a tutti voi. Io per oggi ho finito, ciao!